Dopo aver consolidato tutti i parapetti, adesso sto passando un rasante grana fine R2 vibrato, fa sapore. E successivamente verrà frattazzato con il frattazzo di spugna per dare uniformità. Faremo questo trattamento in tutte le parti planetarie lisce, vedete? Tutti i decori che ci permettono di applicarlo. Vera e propria stuccatura. Una volta finito con questo si è pronti per il salivo e pitturazione. Potete guardare i video precedenti per vedere tutte le fasi. Questo è il frattazzo di spugna per grana fine blu. Oh! Vedete quando lascia un po' di rigo d'acqua, ritornarci è finito. E questo è il nostro effetto finale. Questo è il nostro risultato
passando il frattazzo di spugna per granafine blu. E neanche dovesse fare queste righe d'acqua, noi le togliamo andando oltre. Mano a mano che si lavora, lui si asciuga per darci un effetto uniforme e comunque continuare a lavorare. Ovviamente se ci sono imperfezioni si migliorano sempre.